Alleluia. Vogliamo alzarci all'impiedi, amen. Vogliamo iniziare a lodare il nostro meraviglioso Signore. Padre Santo, Dio d'amore, ancora in questo momento veniamo alla Tua presenza. Per i meriti di Gesù Cristo, Tuo Figlio, Signore, vogliamo dirti grazie, oh Padre, per l'onore e il privilegio che Tu ci doni ancora in questa sera, Signore, di poter innalzare e lodare il Tuo meraviglioso nome, Signore. Ancora in questo momento, Padre, applichiamo il sangue di Gesù sulle nostre vite affinché siamo imbiancati e purificati, Signore, mediante quel sangue che è stato sparso alla croce. E ancora prendiamo autorità nel nome di Gesù e leghiamo ogni spirito del mondo, ogni principato, ogni potestà sia legato nel nome di Gesù Cristo, Signore. E proclamiamo e dichiariamo, Signore, oh Padre, ovunque la Tua parola, Signore, è predicata, ovunque il Tuo nome è innalzato, Signore, che quei luoghi siano liberi nel nome di Gesù Cristo. E a Te diamo tutta la lode e la gloria, in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Innalziamo il Re di gloria. Amen. Alleluia. Quando io ti
grandezza del tuo amore. Alleluia. Sì, Signore, abbiamo visto la grandezza del tuo nome. È come scritto nel Salmo 34: io benedirò l'Eterno in ogni tempo, la sua lode sarà sempre sulla mia bocca. L'anima mia si glorierà nell'Eterno, gli umili ludranno e si rallegreranno. Magnificate con me l'Eterno ed esaltiamo tutti insieme il suo nome. Amen. Vogliamo esaltare il nome dell'Eterno? Esaltiamo il nome di colui che è, che era, che deve venire. A lui va tutta la lode e la gloria. Amen. Alleluia. Innalzato il Re di gloria. Alleluia. Innalziamo te, Signore, unico e solo Dio. Alleluia. Alleluia, sì Signore, tu sei il Re dei Re e il Signore dei Signori. Mandate grida di Dio all'Eterno, abitanti di tutta la terra. Servite l'Eterno con letizia, venite davanti a Lui con canti di gioia. Riconoscete che l'Eterno è Dio, è Lui che ci ha fatti e non noi da noi stessi. Noi siamo il suo popolo, il gregge del suo pascolo. Entrate nelle sue porte con ringraziamenti
e nei suoi cortili con lode celebratelo, benedite il suo nome, poiché l'Eterno è buono e la sua benignità dura in eterno e la sua fedeltà per ogni generazione. Signore, vogliamo entrare nei tuoi cortili in questo momento. Vogliamo venire alla tua presenza, Signore, e vogliamo aprire i nostri cuori a te, oh Padre, perché è scritto nella tua parola che tu cerchi veri adoratori, Signore. E noi ancora in questa sera vogliamo essere quegli adoratori che tu stai cercando. Vogliamo aprire i nostri cuori per adorarti, Signore, per cercare la tua presenza ancora in questo tempo. Spirito Santo, scendi in mezzo al tuo popolo, Signore. Toccaci questa sera. Parla ai nostri cuori, Signore. Abbiamo bisogno della tua presenza, Signore. Abbiamo bisogno del tuo tocco, Signore, di ancora in questa sera. Ti adoriamo, Signore. Adoriamo tutto di te, Signore. Alleluia. Adoriamo il Signore insieme, amen. Alleluia. Cerchiamo la sua presenza. Come dice la parola, cerchiamo prima il regno di Dio e tutte le altre cose vi saranno date in sopraggiunta. Alleluia. Voglio sentirti in me, ripieno del tuo amore, guarito dentro me, sentendo la tua pace, riempire il cuore mio, sana e rimuovi tutto in me. Alla presenza tua voglio restare, cercare più di te e avere forza in me, sentendo il tuo amore, riempire il cuore mio, sana e rimuovi tutto in me. Toccami e riempimi, portami vicino a te, versa in me il tuo spirito per sentirti forte in me. Signore, parlami col tuo immenso amore, risana il mio cuore per lodarti, adorarti e restare accanto a te. Toccami, Signore, voglio sentirti in me, ripieno del tuo amore, guarito dentro me, sentendo la tua pace, riempire il cuore mio, sana e rimuovi tutto in me. Alla presenza tua voglio restare, cercare più di te e avere forza in me, sentendo il tuo amore, riempire
portami vicino a te. Versa in me il tuo spirito per sentirti forte in me. Parlami col tuo immenso amor, risana il mio cuore, perdona di adorarti e restare accanto a te. Parlami col tuo immenso amor, risana il mio cuore, perdona di adorarti e restare accanto a te. Toccami. Sì, Signore, toccaci questa sera, Padre. Portaci vicino a te, Signore. Facci sentire ancora il tuo amore. Non è per meriti, Signore, ma è per grazia, Signore. E noi siamo grati a te per ogni cosa, Signore. Una cosa ho chiesto all'Eterno e quella cerco, di dimorare nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza dell'Eterno e ammirare il suo tempio. Signore, vogliamo contemplare la tua grandezza, la tua bellezza. Vogliamo contemplare te, Signore, unico e vero Dio, alleluia. Nella tua presenza c'è salvezza, nella tua presenza riceviamo nuove forze, nella tua presenza tu ci rialzi, Signore, tu ci porti avanti e noi siamo grati a te per ogni cosa e vogliamo esprimere, Signore, ancora questa gratitudine verso di te attraverso quella che è l'adorazione. Ricevi questa adorazione, Padre, che esce da cuori sinceri, da cuori umili, Signore. Ti adoriamo, Signore. Adoriamo il Signore, amen. Semplicemente adoralo. Libera la tua mente. Non pensare al domani, ma pensa alla presenza di Dio. Egli è in questo luogo ed è qui per benedirti, ed è qui per parlarti, ed è qui per rialzarti nella presenza di Dio. Si riceve quello che è buono per la nostra vita. A te la gloria, Signore, a te l'onore, Gesù. Toccaci, Signore, toccaci, Spirito Santo, alleluia.
Gesù. solo Gesù. Voglio dichiarare il nome Dichiara il Gesù suo santo nome, alleluia. e ogni dipendenza spezzerà. Ci donerà speranza e libertà. Solo Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te. Non più fortezze, splendi nel buio, un fuoco sei. Voglio dichiarare il nome Sopra la paura e Gesù, l'ansietà, alleluia. sopra la paura e l'ansietà. Su ogni anima caduta in depressione, solo in Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te. Non più fortezze, splendi nel buio, un fuoco sei. Potenza. In te potenza e guarigione, c'è vita in te. Non più fortezze, splendi nel buio, un fuoco sei. Voglio dichiarare il nome Gesù Sopra ogni cuore e anima, alleluia. sopra ogni cuore e anima, perché c'è pace nella sua presenza, solo Gesù. Voglio dichiarare il nome Gesù e ogni dipendenza spezzerà. Ci donerà speranza e libertà. Solo Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te. Non più fortezze, splendi nel buio, un fuoco sei. Voglio dichiarare il nome Gesù Sopra la paura e l'ansietà. sopra la paura e l'ansietà. Sogni anima caduta in depressione, solo Gesù. In te potenza e guarigione, c'è vita in te. Non più fortezze,
vette, Gesù nelle strade, Gesù sui nemici, dentro l'oscurità, sulla mia famiglia, dichiaro il santo nome, Gesù. Gesù sulle vette, Gesù per le strade, Gesù sui nemici, dentro l'oscurità, sulla mia famiglia, dichiaro il santo nome, Gesù. In te potenza e guarigione c'è vita in te, non più fortezze, splendi nel buio, un fuoco sei. Voglio dichiarare il nome Gesù sopra la mia cuore e anima, se c'è pace nella sua presenza, solo Gesù. Alleluia. Solo in Gesù c'è guarigione, c'è liberazione, c'è pace, c'è gioia. Questa è la pietra che è stata da voi edificatori rigettata e che è divenuta la testata d'angolo. E nessun altro vi è la salvezza, poiché non c'è alcun altro nome sotto il cielo che è stato dato agli uomini per mezzo del quale dobbiamo essere salvati. E questo è il nome di Gesù, quel meraviglioso nome che è al di sopra di ogni altro nome. Alleluia. E noi ti ringraziamo, Padre, per questo onore e per questo privilegio che tu ci doni ancora in questa sera di invocare il tuo santo e meraviglioso nome. E come è scritto nella tua parola, Signore, che per le tue lividure siamo stati guariti, noi proclamiamo e dichiariamo guarigione, Signore, sugli ammalati del tuo popolo, Signore, che ogni infermità sia sconfitta nel nome di Gesù Cristo. Manifesta la tua gloria, Signore, ancora in questo tempo, Signore, manifesta il tuo amore, stendi il tuo braccio, Signore, e opera, Signore. Abbiamo bisogno, Signore, di quel nome che è al di sopra di ogni altro nome, Signore. Abbiamo bisogno delle tue meraviglie, papà. Ti preghiamo, Signore. E ancora, Padre d'amore, voglio mettere davanti al tuo trono queste richieste di preghiera, Signore. Voglio pregarti per Ida, che Dio la guarisca da questo tumore. Signore, stendi la tua mano, che ogni cellula tumorale sia seccata nel nome di Gesù Cristo. Ancora per Aldo, Mario, Enza, Signore, guarisci. Tocca, Signore. Sana, intervieni, Padre. Ancora vogliamo pregarti per Susi, per guarigione allo stomaco. Signore, che questo disturbo, Signore, sia distrutto nel nome di Gesù Cristo. Ancora Federica per un esame che deve fare. Naomi e Gabriele, ancora Giulia. Signore, ti preghiamo. Noi proclamiamo e dichiariamo guarigione completa, Signore, nel nome di Gesù Cristo. Ancora Gianni, Aldo e Donato, Signore, stendi la tua mano, Signore, tocca le loro vite. Possa tu intervenire con potenza, sana, libera, guarisci, Signore, manifesta il tuo amore a questi cari fratelli, Signore. Ancora per tutti i giovani, Signore, stendi la tua mano. Possa tu usare i giovani, Signore, per manifestare la tua gloria nel mondo, Signore. Ancora Antonia per guarigione nel corpo. Ancora vogliamo pregarti per i matrimoni, Signore. Io ti prego, Signore Dio, che il tuo amore sia il collante di ogni matrimonio. Signore, tu sei colui che unisce e non separi. E noi crediamo, Signore, nei matrimoni, perché tu hai istituito i matrimoni, Padre. Ancora vogliamo pregarti per Camillo, per Vittorio. Ancora Pasquale davanti al tuo trono. Signore, stendi la tua mano. Ancora Lello, Andrea e quanti ancora ce ne sono, Signore. Noi ti preghiamo, Padre d'amore, intervieni con mano potente.
e manifesta la tua gloria. Ancora per gli ospedali, le case famiglie, gli orfanotrofi, Signore, ti preghiamo, Signore, stendi la tua mano. Usa i tuoi strumenti, i tuoi canali affinché la tua parola, oh Padre, possa penetrare in quei luoghi e possa portare refrigerio, salvezza. E ancora per questa sera ti chiediamo, Signore, parla ai nostri cuori. Abbiamo bisogno del tuo consiglio, della tua guida, Signore. Ungi le labbra del tuo servo, Padre, ma soprattutto ungi i nostri cuori affinché si aprano, Signore, e possiamo ricevere, oh Padre, questo messaggio che scende dal cielo. E ancora mettiamo il prosieguo di questa riunione nel palmo della tua mano santa. Sii tu a guidare ogni cosa, Signore, e a te diamo tutta la lode e la gloria, che è in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. A te la gloria, Signore. Amen. Alleluia. Se vogliamo proseguire, se c'è qualcuno che vuole testimoniare per la gloria di Dio, lo possiamo fare in questo momento. Se non c'è nessuno, possiamo prendere l'offerta. Amen. Ci prepariamo per l'offerta. Alleluia. Preghiamo anche per l'offerta. Alleluia. Padre d'amore, ancora in questo momento veniamo al tuo cospetto e vogliamo dare a te questa offerta, oh Padre, che diamo con tutto il nostro cuore. Signore, grazie come tu, oh Padre, ci dai l'opportunità di dare, Signore, e noi vogliamo dare per l'avanzamento del tuo regno, Signore. Ti preghiamo di benedire il tuo popolo, la tua eredità, Signore. Prenditi cura ancora in questo tempo di chi ne ha il bisogno. E a te, Signore Dio, diamo tutta la lode e la gloria in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Tua presenza in me. L'aria che respiro, cercare il volto tuo è il motivo per cui vivo. Restare in te, Gesù, toccando il tuo cuore, apertamente io ti dichiaro il mio amore. Voglio stare con te. Che te, la tua grazia su me, la tua presenza in me, è tutto per me. Voglio stare con te, Gesù. Voglio stare con te. Che te, la tua grazia su me, la tua presenza in me, è tutto per me. Gesù. Alleluia. Amen. Vogliamo invitare il fratello Francesco. Dice la parola: ti ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare. Io ti consiglierò e avrò il mio occhio su di te. Signore, parlaci e insegnaci questa sera. Amen. Pace a voi che siete qui e pace a coloro che ci seguono da casa. Vogliamo in questa sera, fratelli e sorelle, prendere alcuni versi che troviamo nel libro degli Atti al capitolo 13, dal verso 14 al 23. Sì, abbiamo preso Atti 13 dal versetto 14 al 23, vogliamo pregare insieme per questa parola. Alleluia, Signore, a te la gloria, caro Padre.
Signore Dio nostro, Padre, ancora in questa sera ti siamo grati per come siamo nella tua casa e ti siamo grati, Padre, per come ci accingeremo, Signore, a meditare, Signore, la tua meravigliosa parola, ma soprattutto a metterla in pratica. Io ti chiedo, Signore, come sempre la guida e l'unzione del tuo Spirito sulla mia vita affinché ogni parola sia dettata dall'alto, Signore, dalla tua volontà e non dalla mia, affinché tutti insieme, Signore, noi possiamo ricevere questa parola, Signore, per continuare a servirti, Signore, con un cuore puro e sincero, Signore. Grazie per l'opportunità, il privilegio, la grazia che mi fai per poterla meditare e grazie, Signore, per ogni fratello e per ogni sorella qui presente e per quanti ascolteranno da casa questo consiglio, Signore, che tu vuoi dare alla tua Chiesa e ai tuoi figli. E noi ti siamo grati con tutto il cuore, nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Amen. Leggiamo insieme, fratelli cari, questi versi che troviamo in Atti 13, dal versetto 14 al 23. Dice così questa parola: a Dio tutta la gloria. Or essi, proseguendo da Perge, giunsero ad Antiochia di Pisidia ed entrarono nella sinagoga in giorno di sabato e si sedettero. Dopo la lettura della legge dei profeti, i capi della sinagoga mandarono loro a dire: fratelli, se avete qualche parola di esortazione da rivolgere al popolo, ditela. Allora Paolo si alzò e, fatto cenno con la mano, disse: Israelite, voi che temete Dio, ascoltate. Il Dio di questo popolo di Israele elesse i nostri padri e rese grande il popolo durante la sua dimora nel paese di Egitto. Poi con braccio potente lo fece uscire fuori di là e per circa 40 anni li sopportò nel deserto. Poi distrusse 7 nazioni nel paese di Canaan e distribuì ad essi in eredità il loro paese. Dopodiché per circa 450 anni diede loro dei giudici fino al profeta Samuele. In seguito essi chiesero un re e Dio diede loro Saul, figlio di Chis, un uomo della tribù di Beniamino, per 40 anni. Poi Dio lo rimosse e suscitò loro come re Davide, e a cui rese testimonianza dicendo: ho trovato Davide, figlio di Esse, uomo secondo il mio cuore, il quale eseguirà tutti i miei voleri. Dalla sua discendenza Dio, secondo la sua promessa, ha suscitato ad Israele il Salvatore Gesù. Fin qui la parola di Dio, poi prenderemo altri passaggi nella parola più avanti. È Paolo che scrive e parla perché sta evangelizzando, sta facendo i suoi viaggi, in questo caso nell'Asia Minore, e lui sta evangelizzando, sta portando la buona novella a questi popoli che non conoscevano la verità, non conoscevano la parola di Dio. E vedete, Paolo si trova nella sinagoga, in quel tempo c'erano le sinagoghe dove ognuno poteva in qualche modo prendere alcuni passi dell'Antico Testamento o avere una parola nel cuore e un po' condividerla con tutti. In quel caso i responsabili, gli anziani di quella sinagoga fanno questo invito e Paolo, come sempre, risponde, un po' come stiamo facendo un po' a dare una parola che il Signore ha messo nel cuore, senza, come posso dire, autoritarismi. E quindi Paolo qui si alza e vedete, comincia, molto breve nella sua storia, molto sintetico, comincia a partire un po' come posso dire, dalla chiamata di questo popolo fuori dall'Egitto, ma per presentare chi? A volte anche noi, fratelli cari, per presentare Gesù, per portare la buona novella, partiamo da lontano. Paolo fa così, cerca di parlare al suo popolo, perché in quel tempo, sapete, proclamare il nome di Gesù, annunciare Gesù era un po' problematico. Ma Paolo ci tiene a sottolineare il fatto che Gesù, vedete, viene dalla discendenza di Davide. Da questo re, dice la parola di Dio, secondo il cuore di Dio, non secondo il cuore di Saul, il primo re che il popolo aveva voluto, aveva in qualche modo diciamo quasi costretto il Signore a scegliere un uomo affinché regnasse su di loro. Sapete, il Signore in quel tempo si incollerì perché diceva: ma io non sono per voi un re, sono un padre, perché cercate un re? Ma il popolo ostinato, perché vedeva nei dintorni di altri popoli che c'era un re che regnava su di loro. Ad un certo punto il Signore, quasi costretto, diciamo, tra il popolo scelse questo Saul. Sapete un po' tutta la storia di quest'uomo che cominciò benissimo, anzi era
anche un profeta all'inizio della sua chiamata, ma poi diciamo è stata veramente la sua fine, una fine scellerata. E quindi però, vedete, Paolo ci tiene a partire da questo re che il popolo ha voluto per annunciare e per dire che poi il Signore aveva scelto un re secondo il suo cuore. Perché quando sceglie Dio, fratelli cari, Egli sa e conosce il nostro cuore. E in questa parola Egli dice, e vedete, prosegue, per annunciare che cosa? Perché in quel tempo Davide era molto osannato, era molto stimato per quello che aveva fatto, e quindi lui dice, però da questa discendenza di questo re Davide nasce Gesù, il Salvatore dell'umanità. Vedete come è meraviglioso quest'uomo di Dio guidato dallo Spirito per presentare Gesù, dalla storia un po' lunga. Tornando alla parola di questa sera, quindi io vi voglio parlare di Davide. Io voglio capire perché il Signore dice che si era scelto Davide, un uomo secondo il suo cuore. Io voglio capirlo insieme a voi perché io voglio avere lo stesso cuore per servire il Signore. E allora quello che mi faceva riflettere su questa parola, che il Signore dice la parola che suscitò loro come re Davide, a cui rese testimonianza, e ho trovato, dice la parola. Quindi io mi immagino, fratelli cari, che il Signore si è trovato, ha cercato. Se io trovo qualcosa è perché ho cercato qualcosa. E il Signore certamente aveva sicuramente cercato un uomo secondo il suo cuore. E anche a volte noi cerchiamo delle cose nella nostra vita, ma vedete, voglio capire insieme a voi quali sono le qualità interiori di quest'uomo che è piaciuto tanto a Dio, che conoscete la storia meglio di me, che il Signore manda Samuele, questo profeta, in questa casa di Isai, c'ha tanti figli guerrieri, ai tanti, forti, coraggiosi, ma ad un certo punto Davide capisce che, Samuele capisce che non bisogna scegliere un re secondo l'esteriorità di quello che noi riusciamo a vedere. Il Signore gli parla al cuore e dice non guardare all'esteriore del cuore, perché cioè della persona, della sua fisicità, ma il Signore guarda al cuore. E quindi vedete, in quel contesto particolare Samuele dice ma sono qui tutti i tuoi figli? E lui dice no, io ce n'è un altro che è giovane, ma soprattutto non è come gli altri che stanno seduti qui, che stanno a casa mia. Lui sta guardando delle pecorelle che stanno lì. E io mi immagino, e mi è sempre piaciuto, e mi immagino insieme a voi, questo ragazzo giovane, io a volte quando veniamo qui, mi piace, grazie a Dio per Emanuele che mi accompagna continuamente. Quindi sono al lato della macchina e guardo le campagne prima di venire qui, e molte volte chi ci ha fatto caso ci sono delle greggi di pecore. Non so chi ci fa caso, io sono fatto così, cerco di guardare nella natura, nella creazione, l'opera meravigliosa di Dio. E a volte, proprio in queste sere, vedevo che nell'oscurare del sole, ma in aperta campagna, poi intorno non vedi case, non vedi abitazioni, non vedi niente, ma vedi un gregge di pecore e vedi il pastore che sta lì. E io mi immaginavo, fratelli cari, però deve essere dura la vita di un pastore, perché in mezzo ad un'aperta campagna dove non c'è niente, non c'è nessuno, non c'è abitazione, non c'è luce, non c'è acqua, quest'uomo sta lì in mezzo alle pecore per vigilare su di loro. E mi immagino, fratelli cari, Davide, 14 anni, gli studiosi dicono che ha 14 anni quando lui guarda quelle poche pecore del papà. Immaginate la vita di questo ragazzo. Il suo cuscino, fratelli cari, non è bello morbido, è una pietra. E il suo lenzuolo sono le stelle del cielo. E sta lì vigilante. Ma sta lì, fratelli cari, e mi immagino insieme a voi, che sta lì pregando e chiede a Dio. Sta lì, fratelli cari, e forse la maggior parte dei salmi che noi leggiamo li abbia scritti lì. Perché lui guardava le stelle e contemplava la gloria della creazione di Dio. E ci aveva il cuore, fratelli cari, predisposto secondo il cuore di Dio. Vedete, il Signore non l'ha trovato in una bella casa, in una bella reggia, l'ha trovato, fratelli cari, e l'ha cercato in aperta campagna, da solo, ma sicuramente con un cuore rivolto verso Dio.
E mi immagino sempre, fratelli cari, che il Signore abbia continuato a cercare, perché Dio, fratelli cari, non si è stancato di cercare, perché se noi siamo qui in questa sera perché ci ha cercati, perché dice la parola, non noi abbiamo scelto il Signore, ma Dio ha scelto noi. E quindi Dio ci ha cercati, ci ha trovati, ma non avevamo il cuore secondo Davide, perché ognuno di noi veniva da una vita scialacquata, ognuna con i suoi peccati, forse chi più chi meno. Ma quando si vive lontano da Dio, fratelli cari, la nostra vita è sempre una vita legata dalla schiavitù del peccato, è una vita che, diciamo, non ha senso. La vita assume come posso dire, quel senso, proprio quella meravigliosa vita che Dio ci ha donato quando noi conosciamo Gesù. Tu capisci e conosci veramente che cos'è la vita, una vita esuberante, certo non priva di tante difficoltà o problemi, ma una vita esuberante, piena di gioia, con tante difficoltà, tante prove, tante battaglie, ma sapendo, come faceva Davide, giovane, da solo, sapendo che Dio era con lui. E lui dice la parola, chi conosce un po' la storia di quest'uomo, che lui ha lottato contro l'orso, contro il leone da solo, fratelli cari. Ma vedete il coraggio di questo ragazzo? Ma la sua fiducia era in Dio, fratelli cari. Ma tornando al discorso di che il Signore, cerca, il Signore anche prima, anche dopo, la chiamata di Davide, ha cercato delle persone, ha cercato degli uomini retti, ma tante volte, fratelli cari, ha guardato, ha scrutato, ha cercato, ma non li ha trovati. Io voglio leggervi con voi, se mi seguite con la parola, in Geremia capitolo 5, leggeremo un solo versetto che dice così, proprio in questa cerca che il Signore fa continuamente. Dice Geremia 5, versetto 1, andate attorno per le vie di Gerusalemme, guardate, rendetevi conto e cercate per le sue piazze e trovate un uomo, se c'è uno solo, che pratichi la giustizia, che cerchi la verità, e io lo perdonerò. Pensate in quel tempo, al tempo di Geremia, il Signore in una città, ma non penso perché Gerusalemme era solo la capitale di Israele, non aveva trovato un uomo che praticava la giustizia. Dice la parola che lui lo cercava, voleva trovare, ma non l'ha trovato. Allora vedete, il Signore non si è mai stancato di cercare la sua creatura. C'è un testo molto bello che scrive un uomo ebreo che adesso non c'è più, ma che era un uomo di Dio veramente. Lui ha scritto dei testi, e uno di questi dice l'uomo alla ricerca di Dio, o ne ha scritto un altro che dice Dio alla ricerca dell'uomo. Perché Dio, fratelli cari, è sempre stato alla ricerca dell'uomo, della sua creatura. Perché quello che era stato separato, nel giardino dell'Eden per l'entrata del peccato, il Signore aveva sempre fatto sì, anche se si era interrotta questa comunione, ma il Signore aveva sempre cercato. E Dio sta cercando ancora, fratelli cari, e ha trovato quest'uomo. Ma io voglio capire insieme a voi, fratelli cari, quali sono le peculiarità di quest'uomo. Quale virtù aveva questo ragazzo e quale dobbiamo avere in questo tempo affinché Dio possa compiacersi nel nostro cuore? Perché sapete, il nostro cuore tante volte viene inquinato da questa vita, da questo sistema, da questa, come posso dire, da quello che noi viviamo continuamente. A volte il nostro cuore si inquina e forse non ce ne accorgiamo nemmeno. Entrano delle cose o facciamo delle azioni che forse non ce ne accorgiamo, perché talmente a volte siamo presi da questa società un po' così perversa. E quindi, fratelli cari, dice la parola di Dio che Davide aveva un cuore diverso. Come aveva il cuore diverso? Se vi ricordate un po' la storia, quando lui è andato a prendere l'arca, no, da quella casa di quell'israelita per portarla poi a Gerusalemme e fargli poi il tempio che non avrà fatto lui ma l'ha fatto il figlio, lui dice che lui danzava di fronte all'arca perché era molto gioioso, era contento, no? Che quell'arca stesse entrando in Gerusalemme, mentre lui era festoso, danzante, pieno di gioia perché l'arca stava entrando. Dice che la moglie, la figlia poi
di Saul si affaccia dalla finestra e un po' lo giudica, no? Lo offende. Perché? Perché lui stava danzando davanti all'arca del Signore, dice non ti vergogni. E lui, fratelli cari, vi ricordate la sua risposta. A volte anche a noi succede questo. Noi a volte siamo esuberanti perché quando siamo alla presenza di Dio c'è la gioia che riempie il nostro cuore, danziamo, giubiliamo, esaltiamo, no, il Signore. E qualche volta, fratelli cari, qualcuno forse ci giudica anche, ma a noi poco ci interessa. Perché la gioia che Dio ha messo nel nostro cuore, fratelli cari, è una gioia che deve uscire fuori. Quello che noi abbiamo dentro deve uscire fuori. E Davide, fratelli cari, pur essendo un re, si umiliò davanti all'arca e danzava, non pensava al giudizio delle persone. Ed era un uomo, fratelli cari, che amava Dio e onorava Dio. E vedete, c'è un'altra storia che voglio elencarvi insieme a voi, la prenderemo e la troviamo in Seconda Samuele, dove voi sapete che Davide ha ricevuto delle ferite profonde proprio dalla sua famiglia, dai suoi cari e soprattutto dai suoi figli. Se leggiamo Seconda Samuele, dal capitolo 16 al versetto 9 e 12, c'è questa storia meravigliosa che ci fa comprendere ancora che cosa significa avere il cuore secondo il cuore di Dio. Seconda Samuele 16, dal versetto 9 al versetto 12. Allora Abishai, figlio di Seruia, disse al re: poiché questo cane morto deve maledire il re, mio signore, ti prego, lascia che io vada a troncargli la testa. Ma il re rispose: che ho da fare con te, figlio di Seruia? Per cui lasciatelo maledire, perché l'Eterno gli ha detto: maledici Davide. E chi può dire perché fai così? Poi Davide disse ad Abishai e a tutti i suoi servi: ecco, mio figlio che è uscito dalle mie viscere cerca di togliermi la vita, a maggior ragione quindi questo beneaminita. Lasciatelo stare, lasciate che maledica, perché gliel'ha ordinato l'Eterno. Forse l'Eterno vedrà la mia afflizione, l'Eterno mi farà del bene in cambio delle sue maledizioni di oggi. Un re, fratelli cari, stabilito da Dio, che ad un certo punto vede la rivolta di suo figlio Absalom per prendergli il regno, ma non solo per prendergli il regno, ma per prendere la sua vita. Ma pensate a quest'uomo di Dio. Io non so chiunque di noi si sia comportato in modo diverso da questo re, che pur ricevendo tante offese, e qui c'è anche una persona che sta maledicendo il re, fratelli e sorelle, lo maledice, mentre lui esce da Gerusalemme quest'uomo lo maledice, e il suo generale dice: o re, lasciami che io gli tagli la testa. Ma anche lì, fratelli cari, chi avrebbe detto no? Chi avrebbe detto sì, vai e tagliagli la testa perché questo cane morto, dice la parola di Dio, mi sta maledicendo. Eppure quest'uomo, fratelli cari, dice no, lascia stare, perché forse è il Signore che sta permettendo questo. Si rimette nelle mani di Dio e non permette, pur essendo re, fratelli cari, di tagliare la testa a quest'uomo. Ma se ne esce, fratelli cari, da Gerusalemme senza lottare nemmeno con il figlio, perché si rimette nelle mani dell'Eterno. Io non so quanti di noi, se qualcuno ti ruba qualcosa, in questo caso era il regno di Israele, e se tuo figlio stesso volesse la tua vita, quale sarebbe stato il nostro comportamento? Ma il comportamento di quest'uomo, fratelli cari, è un comportamento da cuore puro, da un cuore secondo il cuore di Dio. Anche Dio si sarebbe comportato così. E noi dobbiamo imparare, fratelli cari, quando riceviamo delle offese, delle ingiurie, o ci rubano qualcosa, io non parlo di materialismo, di rubare, ci rubano qualcosa, ci offendono o ci oltraggiano. Io non so quante volte noi riusciamo a reagire, ma a benedire, fratelli cari, come ha fatto quest'uomo, e a rimettere, fratelli cari, ogni cosa nelle mani di Dio. A dire: forse se l'Eterno sta permettendo questa prova, questa afflizione, forse è così per questo tempo, ma forse il Signore vedrà la mia afflizione e mi ricambierà di questo mio comportamento. Noi dobbiamo imparare, fratelli cari, a fare così. Dobbiamo imparare, fratelli cari.
E quest'uomo, fratelli cari, non solo aveva questo comportamento, mai oltraggiare gli altri, mai, come posso dire, abusare della sua regalità, ma sempre sottomesso e rimesso nelle mani dell'Eterno, sempre rimesso, fratelli cari, ai piedi del Signore, a cercare la sua faccia, a non agire secondo ciò che era il suo potere in quel tempo. E vi ricordate, fratelli cari, voglio ancora elencare qualcosa di quest'uomo, perché noi abbiamo visto tante cose, ma io voglio elencare la fede di questo ragazzo, di questo Davide, della fede che lui aveva avuto quando ha affrontato il Golia. Questa è la fede che dobbiamo avere noi, fratelli cari, quella di trovarci di fronte ad un gigante che noi ne troveremo sul nostro cammino. I giganti possono essere tanti e in svariati modi. Noi, fratelli cari, non dobbiamo indietreggiare come faceva l'esercito di Israele insieme a Saulo, impauriti. Lui non aveva paura, fratelli cari, non aveva paura di fronte a quel gigante di 3 metri. Lui è andato lì, è andato nel nome dell'Eterno, e noi dobbiamo continuare a fare così. Dobbiamo avere questa fede, questa attitudine, fratelli cari, mai indietreggiare quando si trova davanti un gigante sul tuo cammino. Abbi fede, vai contro al gigante e proclama che il Signore è con te, che nel nome del Signore il gigante cadrà e gli sarà tagliata la testa. Allora questa è la fede che bisogna avere, fratelli cari. E fratelli cari, cosa posso dirvi ancora? Fu un uomo clemente. Ma in questa parola di questa sera abbiamo elencati tante virtù di un cuore che il Signore cerca e che il Signore vuole ancora trovare in questo tempo. E noi vogliamo, fratelli cari, insieme a noi, avere questo cuore secondo il cuore dell'Eterno, perché Lui è un esempio per tutti noi. Ma il Signore in questo tempo sta ancora cercando, fratelli cari. E io voglio farvi una domanda a tutti voi, visto che stiamo parlando di un cuore puro, del cuore secondo il cuore di Dio. Io voglio farvi una domanda, la faccio prima a me, se sto condividendo questa parola la faccio prima a me. Il mio cuore è libero da tutte queste cose che abbiamo elencate? Noi avremmo avuto lo stesso comportamento o in questo tempo, fratelli cari, nel mio o nel tuo cuore si è annidato un qualcosa, è entrato un qualcosa che sta ledendo questa mia purezza? Riflettiamo, fratelli cari, riflettiamo un attimo attraverso la guida e l'unzione dello Spirito. Il mio cuore è libero da tutte queste cose, il mio cuore è puro davanti a Dio. Posso alzare ancora in questa sera mani pure avendo un cuore puro, fratelli cari? E soprattutto, fratelli cari, siamo liberi dai compiacimenti umani. Oggi noi vogliamo essere compiaciuti dagli uomini e non è così, fratelli cari. Il compiacimento che noi dobbiamo anelare, cercare, volere è il compiacimento di Dio. Dice la parola di Dio nel Nuovo Testamento che il Signore, Dio, si era compiaciuto nel Figlio di quello che faceva. Si compiaceva nel suo comportamento, si comportamento in quello che faceva, perché onorava sempre il Padre. E Dio vuole, fratelli cari, non che noi abbiamo dei compiacimenti umani, dove siamo elogiati dagli uomini, dentro o fuori la Chiesa, fratelli cari. Noi il compiacimento che Dio gradisce è quello che viene dall'alto. Dio si deve compiacere del mio cuore, della mia vita, del mio amare il Signore, fratelli cari. E Davide aveva tutti questi aspetti. Davide aveva tutto questo. Era un uomo secondo il cuore di Dio. Un cuore puro che cercava il Signore continuamente. Non si stancava, fratelli cari. Anche quando è stato, più di una volta è stato anche Saulo che ha cercato di prendergli la vita, lui pur avendo il nemico nelle sue mani, fratelli cari, lui non l'ha toccato, non ha alzato la mano, ma ha rimesso ogni cosa nelle mani di Dio. Noi dobbiamo imparare, fratelli cari, ad avere un cuore secondo questo cuore di questo Re, secondo il cuore di questo Re. Allora io voglio leggervi ancora, se mi seguite con la parola, in Giovanni, capitolo 8. So che alla regia ho dato qualche verso in più, ma lo sto saltando. Il versetto è il 31 e il 32, Giovanni 8. Gesù disse allora ai giudei che avevano creduto in lui: se dimorate nella mia parola siete veramente miei discepoli, conoscerete la verità e la verità vi farà liberi.
il nostro cuore, fratelli cari, è reso libero, non perché noi siamo buoni o bravi, è reso libero dalla verità della parola di Dio che dimora nel mio e nel tuo cuore. La parola di Dio, fratelli cari, dimorava nel cuore di Davide, sempre, da giovane. E quella parola, fratelli cari, non si è mai dipartita dal suo cuore. Ecco perché il suo cuore era un cuore puro e sincero che Dio amava. Perché lui continuamente, fratelli cari, faceva sì che quella parola regnasse nel suo cuore. E noi abbiamo letto che Gesù stesso, parlando alle folle, dice che non sarà, chissà, forse che cosa, che vi renderà liberi, ma è la parola di Dio che dimora nel nostro cuore, ci rende liberi e ci rende e preserva il nostro cuore dalle impurità. Il nostro cuore, fratelli cari, deve essere preservato dalla parola di Dio, come un custode, come un'armatura messa sul nostro cuore affinché nulla di impuro, nulla di negativo possa entrare dentro di noi. Perché noi vogliamo avere questo cuore, fratelli cari. Io voglio avere questo cuore come Davide aveva questo cuore. Sapete perché? Perché ogni volta che poi Davide pregava al Signore, il Signore era con lui e lo faceva vincere e gli dava vittoria su ogni difficoltà, su ogni prova, e l'ha portato da essere un custode di quelle 4 pecore ad essere il custode del suo popolo. Ma non vi dirò di più. E abbiamo letto, ecco perché ho preso negli Atti capitolo 13, dalla cui discendenza di questo re è nato il nostro Salvatore Gesù Cristo. Allora pensate, fratelli cari, il mio e il tuo cuore, se vive questa attitudine, se viviamo con questa parola nel nostro cuore, preservandolo da tutto ciò che è negativo e cerca di entrare nel nostro cuore. Forse in questo tempo, non so, hai forse ricevuto un'ingiuria, un giudizio, ti hanno offeso. Forse non lo so che cosa è successo nella tua vita, forse qualcosa di negativo è entrato nel tuo cuore, qualcosa che nel tuo cuore in questo tempo ti sta facendo un attimo soffrire, perché quando entra, fratelli cari, qualcosa di negativo nel nostro cuore, nella nostra vita, sapete, non c'è più quel feeling tra noi e Dio. Io non so se succede anche a voi, è un po' come i bambini piccoli, no? Vi faccio questo esempio così semplice. I bambini piccoli, siamo genitori un po' tutti, quando fanno delle cose sbagliate, delle marachelle, no? Fanno qualcosa che ci dispiace, voi vedete che vengono verso di noi o cercano di evitarci, ma vengono con capo chino. Non hanno il coraggio di guardarti negli occhi. È così. Questo lo vediamo con i bambini, con i nostri figli, perché capiscono di aver fatto, diciamo, qualcosa che è dispiaciuto al papà, alla mamma, e quindi non hanno il coraggio di guardare negli occhi perché si aspettano una riprensione. È così anche con noi. Quando nel mio cuore entra qualcosa che non è buono, non è gradito a Dio, o c'è qualcosa che lega il mio cuore, che lo tiene in qualche modo, come posso dire, non libero. Anche noi quando ci presentiamo, a me succede questo, poi io penso che succeda un po' a tutti. Io ho quasi vergogna di alzare i miei occhi al Signore o le mie mani, perché dico, Signore, abbi pietà di me, perché nel mio cuore c'è questa cosa, forse ho commesso questa cosa che so che ti dispiace. E a volte non c'è quella intimità, non la ria, perché ti vergogni un attimo, perché sai che nel tuo cuore il cuore non è limpido da presentarsi davanti a Dio. E dice, come mi presento davanti a Dio? C'è questa cosa nel mio cuore che mi tiene legato, che mi fa rattristare, che non mi fa sentire libero. Ma in questa sera, fratelli cari, se c'è qualcosa allora nel nostro cuore, facciamo come ci ha detto il Signore. Questa parola meravigliosa che il Signore ci ha donato, perché il Signore non è qui per condannarci o giudicarci, perché se avrebbe voluto, fratelli cari, voi sapete la storia di Davide meglio di me, ha fatto dei peccati abnormi, omicidio, adulterio, arroganza di fare un censimento del suo popolo come se il popolo fosse suo. Ma fratelli cari, aveva un cuore anche in questo. E il cuore, fratelli cari, che il Signore sta cercando in questo tempo è proprio questo. Un cuore che anche se io posso sbagliare, posso peccare, posso cadere, ma io vado ai piedi di papà, come faceva quest'uomo.
Dice la parola di Dio, fratelli cari, che quando era ripreso del suo peccato, lui si gettava con la faccia a terra sul pavimento, non permetteva ai suoi servitori di stare lì alla sua presenza, non beveva, non mangiava, non faceva entrare i cantori e stava lì, cercando la faccia di Dio, piangendo, fin quando quella comunione con Dio non si fosse ristabilita. Questo è il cuore, fratelli cari, che Dio cerca in questo tempo. Un cuore che riconosce forse di aver sbagliato, di aver offeso, di aver peccato, di aver offeso Dio primariamente, ma forse anche a volte i fratelli e le sorelle. Ma il cuore, fratelli cari, che Dio cerca è un cuore così, che quando sei ripreso dalla parola di Dio, dici: Signore, io voglio che il mio cuore sia libero. Perché come abbiamo letto nella parola, Gesù ha detto che la verità vi farà liberi. E noi in questa sera stiamo ascoltando la verità della parola di Dio che vuole renderci liberi veramente. Allora, se in questa sera sei venuto con un cuore un po' così, rattristato, forse c'è qualcosa che è entrato nel tuo cuore, lasciati andare ai piedi di Gesù. Fai come Davide, facciamo come lui. Signore, abbi pietà di me, aiutami, perdonami, ma io voglio sentire di nuovo la tua meravigliosa presenza, perché senza la quale io non posso vivere. Io voglio ristabilire di nuovo quell'intimità, quel rapporto. Io voglio ristabilire quella comunione che mi fa alzare gli occhi al cielo sapendo che il mio Dio è lì e mi ascolta. Io voglio alzare ancora in questa sera mani pure, Signore, e se ci sono delle iniquità nelle mie mani, purificale con il tuo sangue prezioso. Ma io in questa sera sono qui per ancora essere asperso col tuo sangue, perché voglio avere un cuore puro, sincero, Signore, come quest'uomo che tu ci hai insegnato nella tua parola, un uomo secondo il tuo cuore. Io voglio avere quel cuore, noi dobbiamo avere quel cuore, fratelli cari, un cuore arreso, sincero, umiliato, libero, scevro, fratelli cari, da ogni compromesso, da ogni iniquità, da ogni cosa negativa che può offuscare la mia comunione con Dio. Allora in questa sera, fratelli cari, facciamo come questo re. Se ci sono delle cose negative, se c'è come posso dire, un piccolo legame nel tuo cuore che ti tiene un po' legato, un po' schiavizzato, mettilo ai piedi del Signore. Dire: Signore, toglilo, libera il mio cuore, perché io ho ascoltato la tua parola che ancora in questa sera, se io vengo a te nel nome di Gesù, tu sei colui che mi perdona e mi ristabilisce di nuovo in comunione con te, perché io voglio sentire nuovamente la tua presenza, ma ancora di più di prima. E Davide, fratelli cari, faceva questo. Non ribatteva mai male per male, ma con il male ricevuto dava e faceva del bene. Quando veniva oltraggiato, offeso, derubato e qualcuno cercava di togliergli la vita, lui diceva: no, ogni cosa è nelle mani dell'Eterno. Noi ci rimettiamo nelle sue meravigliose mani. Allora in questa sera, fratelli cari, alziamoci in piedi e facciamo come questo re. Sapete perché? Perché dice la parola che il Signore in questo tempo sta ancora cercando e vuole trovare ancora questi cuori così. Li vuole trovare perché li sta cercando, li ha cercati ovunque. Vi ho letto qualche passaggio in Geremia, ne avrei potuto leggere tanti, dove il Signore ha sempre cercato in mezzo al suo popolo. Se vi ricordate, anche quando Abramo pregò di non distruggere Sodoma e Gomorra, pregò: Signore, ma se in quelle città ci fossero 50 giusti, 50, 40, 30, 20, 10. Vedete un po' la storia si ripete e non fu trovati quasi nessuno. Gli angeli dovettero tirarlo a forza, Lot, da quella città, perché il suo cuore si era radicato in quelle cose. Allora il Signore ha sempre cercato e non si è stancato, fratelli cari, di cercare. Anche tu che mi ascolti da casa, il Signore non si è stancato di cercarti. Ti sta cercando, ma il consiglio che viene dalla parola di Dio in questa sera: lasciati trovare però, perché la sua parte il Signore la sta facendo e ti sta cercando e farà di tutto per attrarti a sé, ma tu lasciati trovare, arrenditi. Dice: Signore, io sono qui, so che tu non guardi i miei peccati, i miei falli, io sono qui alla tua presenza sapendo che tu mi accetti e io voglio che in questa sera tu purifichi e lavi il mio cuore. Noi vogliamo questo, fratelli cari. Allora facciamo un bel canto tutti insieme.
Allora lasciamo che il Signore ancora in questa sera possa operare nel mio e nel tuo cuore e ci dia un cuore secondo il suo cuore affinché Lui si possa compiacere di noi e prendere gioia. E quando ci guarda, io mi immagino sempre questo, Lui dice al papà: guarda i miei figli, guarda questo mio figlio, questa mia figlia, è caduto, ha peccato, è vero, però sta lì e mi sta cercando, sapendo di trovare misericordia e compassione. Grazie papà, lavaci ancora in questa sera, tutti insieme, con mani alzati pure, come dice il canto, con cuore arreso, sincero, permettendo allo Spirito dell'Eterno ancora di operare nelle nostre vite, togliendo forse ciò che, qualche radice amara, qualcosa che si è insinuato, è entrato, lascialo, caccialo fuori, perché il Signore attraverso la sua parola vuole liberarti ancora, per stabilire di nuovo quella comunione che avevi prima, ma forse ancora più forte di prima. Alleluia! A te la gloria, papà. Grazie, papà. Grazie, papà. Ciò che non è tuo, io voglio stare vicino a te, desiderare il piacere a te, io voglio fare la tua volontà. Sradicare dal mio cuore ciò che non è tuo, io voglio stare vicino a te, desiderare di piacere a te, io voglio fare la tua volontà per adorarti. Padre, dammi un cuore puro. Padre, dammi un cuore che ricerca il tuo volto più di tutto. Padre, dammi mani
per adorarti, alzo le mie mani a te di nuovo. per adorarti, Sì, mio Signore, per adorarti, Alleluia, Signore. A te la gloria, Signore. Sì, papà. Noi vogliamo avere un cuore puro, Signore. Sincero, arreso, papà. Perché noi vogliamo adorarti, Signore. E lo vogliamo fare con questo tipo di cuore, papà. E ti ringraziamo con tutto il cuore, Signore. E noi vogliamo farti ancora una preghiera, facendo ancora un canto. Ascoltato la tua parola, Signore, il coraggio, la fede, l'umiltà di questo tuo servo, noi vogliamo in questa sera tutti insieme elevare questa richiesta al Signore. Signore, dopo aver ascoltato la tua parola, Signore, noi ti facciamo questa richiesta insieme, io per primo, insieme ai miei fratelli e alle mie sorelle, e chi ci ascolta da casa possa fare questa preghiera. Signore, dacci un cuore secondo il tuo cuore, per adorarti e per servirti, Signore. Questa è la nostra richiesta in questo tempo. Non vogliamo di più. Un cuore, Signore, secondo il tuo cuore, papà. Libero, Signore. Libero da ogni compiacimento umano, libero da ogni inganno, libero da ogni cosa. Perché noi vogliamo che quando ci presentiamo alla tua presenza, come in questa sera, tu sei qui e ti compiaci, Signore, nel vedere che il nostro cuore, Signore, è un cuore libero da tante cose. Allora vogliamo ancora farti questa richiesta, dacci un cuore secondo il tuo cuore, papà. E noi con questo cuore vogliamo continuare ad adorarti. Con questo cuore, con questo cuore. Grazie papà, grazie papà, grazie Signore, grazie papà, grazie mio Signore. Sei buono, sei meraviglioso, sei degno. Vogliamo adorarti ancora, vogliamo stare alla tua presenza. Vogliamo stare alla tua presenza, papà. Vogliamo sentire la tua presenza meravigliosa che scende ancora, Signore, con più forza, con più potenza in questo luogo, ma soprattutto nei nostri cuori. Ti prego, Signore, in questa sera, coprici con la tua nuvola in questa sera, papà. Abbassa questa nuvola sulle nostre vite, papà. Alleluia, Signore, grazie, papà. Grazie mio Gesù, grazie mio Gesù. sanando tutto il mio cuore, la mia casa si illuminò di te. Hai parlato al mio cuore, la tua voce mi indirizzò a camminare con te nel tuo amore. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. La tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Oh, tu hai cura di me, tu vegli su me, tu vivi in me. Tu, certezza mia, sei la pace mia, hai cura di me. La tua grazia mi visitò, sanando tutto il mio cuore, la mia
mia casa si illuminò di te. Hai parlato al mio cuore, la tua voce mi indirizzò a camminare con te nel tuo amore. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Tu hai cura di me, tu vegli su me, tu vivi in me. Tu certezza mia, sei la pace mia, hai cura di me, hai cura di me. Tu hai cura di me, tu vegli su me, tu vivi in me. Certezza mia, sei la pace mia, hai cura di me, hai cura di me, hai cura di me, hai cura di me, hai cura di me. Hai cura di me, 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 hai cura di me. Hai cura di me, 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 hai cura di me. È meraviglioso stare alla tua presenza, papà. Sentire ancora la tua mano sulle nostre vite, Signore. Grazie, papà, per come in questa sera, Signore, c'erano delle radici amare nel nostro cuore. Tolte, papà. Tu ci attratti a te, Signore, in questa sera. Tu veramente, Signore, hai benedetto le nostre anime, Signore. Noi ti siamo grati con tutto il cuore. E vogliamo continuare, Signore, a pregarti per questi casi di bisogno che ci giungono dal web, per la famiglia Maiella che chiede pace e protezione, la famiglia Leone chiede anche questa famiglia pace e protezione, Salvatore chiede preghiera per nuove forze, Emanuele che Dio consoli il suo cuore per questa perdita. Signore, solo tu puoi intervenire. E Tina per guarigione, per malattia. E ancora vogliamo continuare e di nuovo mettere davanti al tuo trono, Signore, tutti i nostri fratelli e sorelle ammalati, papà. Sapendo, Padre, che tu sei il potente di Israele, che di fronte a te nessuna malattia può reggere. E noi ti chiediamo, Signore, di debellare ogni male, ogni malattia dal corpo dei nostri fratelli e sorelle, nel nome di Gesù, perché nel nome di Gesù c'è potenza e guarigione. E noi ti siamo grati, papà,
ancora per questa serata, per la tua parola, i cantici, le preghiere, per ogni fratello ed ogni sorella qui presente, ma anche per quanti ci hanno seguiti da casa. Sia la tua benedizione, Signore, a restare sulle nostre vite, sulle nostre case, sulle nostre famiglie e anche sul tuo popolo, Signore. Ora accompagnaci alle nostre momentanee dimore, Signore, e anche per questa notte, Signore, che questa comunione con te non si interrompa, ma che ancora possiamo essere visitati da te, e se il domani ce lo doni, aiutaci, Signore, veramente a continuare ad avere questo cuore puro, Signore, affinché noi possiamo adorarti ancora, adorarti ed adorarti ancora. Padre, ti diciamo grazie con tutto il cuore in quell'unico nome, che è il nome di Gesù, benedetto in eterno. Dio ci benedica, pace a tutti.